Mi sono ritrovato davanti a un vecchio pero. Le sue radici affondano nella terra come mani antiche e il tronco sembra raccontare di stagioni passate, di venti e di piogge dimenticate. Poco più in là, mio fratello taglia alcuni eucalipti secchi, ma non è questo che mi trattiene. L'albero, solo in mezzo a un terreno incolto, pare aggrapparsi alla vita. La sua corteccia è segnata, i rami quasi spenti, eppure qualche germoglio verde resiste. Forse ha capito che la sua storia sta finendo, ma non si arrende. Lo osservo dall'alto col drone e mi chiedo se riconosca ancora il rumore degli aratri, il passaggio dei greggi. Ora resta lì, testimone silenzioso, sospeso tra memoria e sopravvivenza.